Il Ponsacco ritrova la vittoria che mancava da oltre un mese, esattamente dal 16 dicembre, 4-1 su Real Forte Querceta e dimezza lo svantaggio della battistrada Givi Borgo, boccata sul pari sul campo del Tutto Cuoio. Per riuscirci però ha dovuto soffrire le proverbiali sette camicie, stringere i denti al cospetto di uno scandicci affamato di punti salvezza e aggrapparsi alle qualità e all'esuberanza dei suoi giovani. Il portiere De Carlo nel primo tempo, 19 anni il prossimo 29 marzo, è autore di tre interventi da antologia, e Semprini nella ripresa, 20 anni ad aprile, attaccante di lotta e di governo, autore del gol che ha chiuso la partita. Mister Colombini opta per una mediana tutta esperienza e personalità, gettando dentro dall'inizio Mariani insieme a Cascialli e Negri e lancia dal primo minuto l'ex capitano della primavera dell'Empoli Becalli, arrivato in rossoblù una decina di giorni fa. La partenza però è da brivido, dopo 10 minuti infatti Mazzanti atterra Ferretti in aria e l'arbitro indica il dischetto, ma De Carlo in stato di grazia vola alla sua sinistra e respinge in angolo la conclusione del centravanti ospite. Il Ponsacco soffre, fatica a costruire gioco, ma la prima volta che si affaccia dalle parti di Martinelli passa in vantaggio al 16esimo grazie ad un colpo di testa di Colombini su angolo di Cacciagli, su cui rompe Brega che sotto misura insacca il 17esimo sigillo stagionale. C'è da sudare per rimanere a galla contro uno scandicci affamato di punti e che per tutto il primo tempo schiaccia il rossoblù nella propria metà campo, guidato da Sinisgallo e Pietro Battista in cabina di regia. E soprattutto c'è bisogno delle prodezze di De Carlo, il portiere, arrivato ad inizio gennaio dall'Empoli, che dopo aver parato il rigore al 22esimo si ripete, volando nell'angolino alla sua sinistra e spingendo fuori dalla rete una punizione con il contagiri di Martini, e al 44esimo si allunga e smanaccia sulla traversa una botta improvvisa dai 20 metri di Pietro Battista. Così gli uomini di Colombini vanno al riposo in vantaggio di una rete. L'allenatore rossoblù però all'inizio della ripresa corre ai ripari, inserendo prima al settimo Zorizza per Doveri e poi al 16esimo Castorani per Mariani. A quel punto la musica cambia perché i rossoblù guadagnano campo, gli ospiti accusano la stanchezza. Così prima al 23esimo Semprini viene murato al momento di concludere dopo un bello spunto di Zorizza. Poi al 26esimo l'attaccante viene steso in aria ma l'arbitro lascia correre. Diametralmente opposta invece la valutazione del direttore di gara al 34esimo, quando Vinci ferma con la mano in aria un cross di Castorani. Dagli 11 metri però lo sfortunatissimo Brega scivola sul piede d'appoggio al momento di tirare e calcia al lato, e un minuto dopo lo scandicci andrebbe anche in gol, ma quando Bragadini insacca dopo una percussione sulla destra di Poli è in fuorigioco. Il Ponsacco però insiste al 37esimo, ma va di nuovo vicinissimo al raddoppio con Negri che calcia alto da distanza ravvicinata, ma al 43esimo finalmente gli sforzi dei padroni di casa sono premiati grazie a una staffilata di Semprini che non lascia scampo a Martinelli. Sembra finita e invece lo scandicci accorcia al 47esimo con una sassata di Sinisgallo dai 16 metri, ma a quel punto però è davvero troppo tardi per recuperare.